Eccoci insieme cari telespettatori, ben ritrovati con noi, ben arrivato naturalmente come ogni settimana SPI-CGIL del Veneto. Vi presento il nostro interlocutore che è Ugo Aggiollo, segretario SPI-CGIL Veneto, ben arrivato. Buonasera a tutti. Con il quale tratteremo, insieme a un'importante presenza da remoto, ma c'è, il tema dell'ipoacusia, ovvero la sordità, che è molto frequente in tantissime persone, 30% degli adolescenti ne è affetto, ma anche e soprattutto le persone anziane. Ha delle ripercussioni molto importanti nelle relazioni, nel decadimento cognitivo, nella stabilità, negli affetti, nella salute in generale della persona, via via che questa naturalmente invecchia. Per parlarne abbiamo il piacere di essere collegati con il professor Domenico Rosario Cuda. Ben arrivato professore. Bentrovati. Buonasera. Che è presidente della Società Italiana di Audiologia e Foniatria, la SIAF, professore straordinario di otorinolaringoiatria, Università di Parma, direttore dell'unità operativa di otorinolaringoiatria, ospedale da Saliceto, Piacenza, e quindi grande esperto di queste tematiche. E insieme al sindacato voi avete fatto anche un approfondimento al riguardo, è vero professore? Abbiamo fatto un approfondimento che toccava appunto questi temi sia clinici sia correlati alle conseguenze dell'ipoacusia su altri piani non prettamente medici, ma anche i temi poi della facilità e dell'equità di accesso alle cure di grande parte della popolazione anziana. Perfetto, la interrompo, ha centrato la questione, è vero segretario? Come nasce questo? Allora, intanto nasce da un'associazione di cui facciamo parte noi CGIL, CISL, UIL e una serie di associazioni che hanno a che fare con la sanità e la salute, che dal 2014 lavora in tutta Italia per rendere in maniera più esplicita quelli che sono i problemi che investono le persone anziane, la popolazione, ma le persone anziane in particolare. Happy aging. Happy aging, esattamente. E in particolare il tema dell'ipoacusia è un tema che noi riteniamo, insomma, sostanzialmente sottovalutato. Sono tantissime le persone anziane. Mi pare, poi casomai lo confermerà il professore, ma oltre i 65 anni siamo a 1 ogni 6, oltre i 70 1 ogni 4, oltre i 75 1 ogni 3 anziani che hanno problemi seri legati al tema della sordità, del non sentire, del non capire. E questo porta con sé una serie di problemi estremamente rilevanti, a cominciare dall'esclusione rispetto alla socialità, ma anche al pericolo di cadute, ma anche a una serie di malattie che sono in qualche maniera aiutate da questo fenomeno. Fino al grande tema anche della guida e delle limitazioni rispetto alla possibilità di uscire di casa. E quindi da questo punto di vista la nostra idea è quello di sollecitare diciamo una conoscenza maggiore su questo tema, fare in modo che non sia visto come uno stigma. Ecco, quindi chi ne soffre non se ne deve vergognare. Esatto, l'anziano un po' si vergogna di dire ma non ho capito, ripetimi, cosa posso fare, come posso... E questo è un problema. Facevo un esempio nei giorni scorsi, mentre per quanto riguarda magari la vista diventa automatico se hai un calo della vista andare da un esperto e trovare una soluzione. Per quanto riguarda l'ipoacusia invece è un tema ancora sottovalutato e quindi questo è il tema che vorremmo affrontare oggi.
Perfetto. Professore, adesso do a lei la parola perché noi abbiamo visto dei numeri che sono numeri spaventosi di persone che soffrono di questo problema, però vorrei capire con lei che cos'è questa ipoacusia, perché poi non è una... Ce lo spieghi lei. Grazie. Allora, intanto diciamo che non vi deve essere questa associazione ipoacusia uguale vecchiaia, perché l'ipoacusia è causata da tantissime cause e in realtà ciò che poi sperimentiamo con maggior frequenza nell'età avanzata è in realtà il frutto di tante cose che abbiamo fatto nel corso della vita, quindi anzi probabilmente è una malattia del giovane che poi si accumula in varie fasi della vita e quindi poi nell'età più avanzata paghiamo il prezzo maggiore. Ecco, quindi è un problema di tutela di questo piccolo patrimonio che abbiamo all'interno delle nostre ossa craniche, in particolare nella parte profonda di quest'osso che abbiamo dietro l'orecchio, ecco, in profondità lì, circa un dito all'interno, ben custodito come in una cassaforte ossea molto, molto rigida, molto, molto robusta, vi è la coclea, ossia l'orecchio interno, un organo delicatissimo dove abbiamo, pensate, solo 15.000 cellule, ma di queste tra l'altro solo 3.000 sono quelle veramente rilevanti, ognuna di queste cellule è grande quanto un globulo del sangue e grazie a queste 3.000 cellule noi possiamo sentire, possiamo recepire i suoni, chi ci parla, eccetera. È chiaro che questo è un patrimonio cellulare che purtroppo, ahimè, non si rigenera nel corso della vita, quindi ogni volta che lasciamo per strada 10 cellule per un trauma acustico, per un'infezione virale, per l'uso di un farmaco, eccetera, quella perdita sarà per sempre. Ecco perché nell'età avanzata, sommandosi tutti questi fattori, l'incidenza di questa malattia aumenta in maniera esponenziale, con le cifre che sono state ricordate prima. Ecco, professore, la interrompo solo un secondo. Lei ha detto prima che è un problema che può insorgere già in giovane età e che quindi anche un comportamento di un certo tipo può poi provocare con il tempo questa degenerazione dell'udito. Perché ci sono vari tipi di sordità. Certo, qui ci riferiamo naturalmente alle forme cosiddette sensoriali di sordità, che sono delle forme permanenti, quelle che molto frettolosamente, quando alcuni colleghi parlano con i pazienti, dicono è il tuo nervo che non funziona. Ecco, in realtà si tratta proprio di quest'organo interno che è la chiocciola, dove c'è questo sensore neurale delicatissimo. E per esempio, giusto per fare un esempio, i nostri figli, i nostri nipoti in età adolescenziale e anche un po' prima certe volte hanno l'abitudine di ascoltare con le cuffiette ad altissimo volume per ore la musica oppure ad utilizzare dei videogiochi a volumi elevatissimi. L'esposizione al rumore nei giovani è considerata oggi dall'Organizzazione Mondiale della Sanità un fattore di rischio incredibilmente frequente, considerando che questi bambini, questi adolescenti avranno poi da vivere auspicabilmente 80 anni, ma chissà, magari anche più di 100 anni e non avranno la possibilità di far rigenerare le cellule danneggiate, quindi addirittura si è anticipata l'età di inizio del danno all'orecchio interno, ma naturalmente poi ci sono tante altre cause, l'attitudine verso alcuni tipi di vaccinazione che può proteggere contro malattie che ledono l'orecchio e così via. Ecco, insomma, la prevenzione della ipoacusia che si sperimenta nell'età avanzata comincia da bambini. Questo è un concetto molto importante che dovrebbe essere ricordato ai nostri nipoti e ai nostri figli. Assolutamente sì. Ecco, vedevamo prima una grafica che era interessante, parlava di esposizione al rumore come causa e lei infatti ce l'ha illustrato anche molto bene. L'utilizzo di farmaci ototossici. Quali sono, professore, i farmaci ototossici e possono essere in uso per certe patologie con maggior frequenza che in altre? Bisogna fare attenzione?
Beh, se dovessimo guardare quello che c'è scritto sui bugiardini, beh, dei farmaci, potremmo vedere che quasi tutti hanno come effetto, magari molto grave, la comparsa di acufeni, piccoli difetti uditivi. Ah, è vero. Chiaramente quelli veramente importanti sono poche categorie. Allora, fra tutte, mettiamo al primo posto alcuni farmaci antitumorali come il cisplatino. Il cisplatino è straordinariamente efficace, per esempio, nel trattamento di alcune neoplasie in età pediatrica o anche dell'età adulta, e quindi abbiamo tantissime persone che sopravvivono oggi a dei severi tumori in età pediatrica, a dei tumori in età adulta, dei tumori testicolari, per esempio, sopravvivono, guariscono e però poi portano come esito, come esito di questi trattamenti il danno uditivo. Vi sono farmaci antimalarici, farmaci antitubercolari, ma anche antibiotici comuni come l'eritrocina, per esempio. Anche l'aspirina a basse dosi per periodi prolungati, alcuni diuretici possono essere ototossici, quindi a volte anche farmaci di utilizzo molto comune. Caspita. L'altra questione invece è l'altro punto che è molto interessante perché purtroppo a noi riguarda molte persone, ovvero il diabete, l'obesità, fumo di sigaretta, l'ipercolesterolemia e l'ipertensione. Sono coinvolti anche le giovani generazioni ma anche le persone anziane. Questo perché se Sì, tutto uno va a pensare meno che vada a compromettere anche l'udito. È la famosa sindrome metabolica, no? Si tratta di tutte quelle situazioni che poi si traducono in un aumento di metaboliti tossici, cioè di spazzatura tossica delle nostre cellule, che va a colpire, ahimè, le strutture che hanno maggiori necessità metaboliche. Ecco, questo è un concetto che mi piacerebbe che i nostri ascoltatori comprendessero bene. L'orecchio interno in particolare ha delle elevatissime necessità nutrizionali perché lavora sempre, se voi ci pensate bene, anche mentre dormite, il vostro orecchio lavora, ha delle esigenze metaboliche, ha necessità di carburante continuamente, e questo carburante è fornito proprio dal metabolismo, cioè da quello che dalle cose con cui ci alimentiamo, da tutta una serie di meccanismi che hanno a che fare con l'efficienza dell'apparato circolatorio, delle strutture ormonali che governano il metabolismo. Quindi dei disturbi in questi distretti, quindi la classica sindrome metabolica, diabete, ipercolesterolemia, ipertensione, è associata ad un maggior tasso di insorgenza di difetti uditivi. Ecco, lei ha detto che è un energivoro l'orecchio perché funziona sempre. Assolutamente energivoro, sì. Di quali sostanze avrebbe più bisogno e di quali invece non avrebbe bisogno? Beh, insomma, la sostanza base è quella che alimenta le batterie delle cellule, no? Quindi lo zucchero, quindi il meccanismo di base poi alla fine è sempre quello, però ha bisogno anche di oligoelementi come lo zinco, ma sostanzialmente sono i meccanismi energetici che si producono a partire dallo zucchero, dal glucosio. Perfetto. E invece che cosa? Naturalmente in presenza di ossigeno, Eh, altrimenti la batteria non funziona. quindi anche la respirazione è correlata. Certamente. Per esempio, una delle cause che si cita poco, perché insomma in effetti c'è bisogno anche di ulteriori evidenze, però sembra essere tracciata anche questo aspetto, è quello delle apnee nel sonno. Anche in quel caso i soggetti che hanno l'OSAS, la cosiddetta apnea ostruttiva nel sonno, e che quindi durante il sonno vanno incontro ad episodi di desaturazione di ossigeno, sono associati questi pazienti ad un maggior rischio di sviluppare perdite uditive. Caspita, a me viene in mente poi chi invece fa apnea perché magari va sott'acqua. A noi ci è stato chiesto a seguito di un suo precedente intervento, il discorso se persone che soffrono di ipoacusia possono andare sott'acqua o restare senza respirare per lungo tempo, se fa male oppure no. Beh, no, diciamo che se non vi sono dei disturbi della compensazione, ma qui siamo a livello di orecchio medio, si possono fare attività. D'altra parte, le attività in apnea, per quanto possa essere prolungata un'apnea, ma non è quello l'evento che causa diciamo, il disturbo metabolico in un soggetto.
Perfetto, allora così abbiamo anche soddisfatto chi ci aveva posto questa domanda. Poi ci sarà un'altra domanda che riguarderà invece un altro problema, che sono gli acufeni molto frequenti, però andremo avanti in questo discorso subito dopo la pubblicità, quindi la prego di restare con noi, voi restate con noi pochi secondi.